La particolare del territorio nostro è che la prevalenza è collinare. Qua ci troviamo a circa 400 metri sul livello del mare e il tipo di terreno è argilloso. Tanto che le culture che noi facciamo nei nostri vitigni sono principalmente il grillo, il cataratto, l'insolea con vitigni siciliani e poi anche produciamo tantissimo nerello mascalese e nero d'avola.